Ciao a tutti! Oggi nel mio calderone costruirò tante cose. Di qua ho il mio libro magico, da dove prenderò lo spunto di queste cose che farò. Iniziamo subito. Allora, oggi proviamo a fare proviamo a fare questa cosa, schifezza, però non useremo il sapone schimoso, non useremo quella cosa bella schimosa perché da principianti, ma useremo questa cosa qui. Iniziamo subito. Allora, il mio libro dice di metterci un po' di cosa bianca appiccicosa, un po' di cacca di piccione. Apriamola. Non riesco ad aprirla. Ho aperto la cacca di piccione e ne vado a mettere un po' dentro il calderone. Ok, diamogli una mescolata a questa cosa. Poi andiamo ad aggiungere un po' di cacca di coniglio. Dovete ok. Poi girate nel vostro calderone magico. Dovete andarlo a mescolare. Dovreste ottenere tipo una crema per quei schifosi dolci. Mescolate. Poi dovete aggiungere, aspettate, poi bisogna aggiungere polvere di zombie. Ho aggiunto la polvere di zombie e andate a mescolare per benino. Questo comunque è un video scherzoso, ovvio. Ora vi dico veloce la ricetta. E il marshmallow slime, quello marshmallow fluffy. Vabbè, continuiamo con il nostro discorso. Mi devo ritrasformare in una strega. Ok. Ora mescoliamo. Vedete questa crema come bella. Poi andiamo ad aggiungerci un po' di questo composto. Che sta per terminare.
ma non importa, noi andiamo a mescolare. Ok, poi andiamo ad aggiungerci un po' di composto stregato. Aspettate, mi si è creata una bollicina nel tappo. Ma ci andiamo a mettere un po' di composto stregato e andiamo a mescolare, sempre a mescolare. Andiamo a mescolare per benino tutto il nostro compostino. Andiamo ad aggiungere altro composto stregato. Mescoliamo ogni volta, andiamo a mescolare. Andiamo a mescolare ancora e ancora. Tocchiamolo. Il nostro composto è pronto. Adesso lo lavoriamo con le mani, ma non è pronto. Si appiccica un po' troppo, però dobbiamo solo mescolare perché c'è altro composto stregato. Comodo, è molto molto carino. Adesso lo facciamo uscire dal calderone. Dopo i suoi resti li raccoglierò. Se non lo faccio io, chi lo fa? Eccolo qui. Sì.
è molto molto bello. Eccolo qui. Questo video si conclude qua. Lasciate un like e iscrivetevi, ciao!